La bandiera italiana è un vessillo di libertà, conquistata da un popolo che si riconosce unito, che trova la sua identità nei principi di fratellanza, di eguaglianza, di giustizia, nei valori della propria storia e della propria civiltà. La bandiera della Repubblica è il tricolore italiano. Verde, bianco, rosso, a tre bande verticali e di uguali dimensioni. Verde come la speranza di un mondo migliore, bianco come la purezza di intenti, rosso come il sangue versato dagli eroi. Questa è la nostra bandiera. La cultura di una nazione risiede nei cuori e nell'anima della sua gente. Buona festa della Repubblica.